Emanuele Palungo, Giollier, figlio di Napoli, in segno di gratitudine ed ammirazione per il prestigioso traguardo conseguito per aver rappresentato la città e la sua cultura musicale nella gara canora più prestigiosa del paese, che è il Pestia di Sanremo. Il risultato punta poco, sono rimasto contento di tutto e sono stato grato del supporto della mia città, anche quello non era scontato, è stato esagerato. Le persone si sono sentite veramente in diritto di supportarlo e alla fine è vero, quando un prodotto esce da Napoli, i napoletani ne sono proprietari, quindi sono proprietà di Napoli.